Sligo è una contea dell'Irlanda situata nella parte nord occidentale della provincia del Connect. In questa contea erano tutti felici e quando si incontravano per strada si salutavano così. Ciao felice, ciao felice, ciao felice, ciao felice, come stai? Bene, bene e tu felice? Anch'io sto bene. E tuo padre felice come sta? Bene, bene. E tuo zio felice come sta? E sta bene. E tua madre è felice come sta? Mia madre è morta, è morta. Rispose l'uomo. Mi dispiace molto felice, ti faccio le mie condoglianze. Ma tuo figlio felice invece è più partito per l'Italia? Sì, è lì da circa un anno. Ed è mio fratello felice. Beh, sono felice. Beh, anch'io, rispose l'uomo. Ma in che senso, scusa? E che sono contento. Ah, pensavo fossi felice. Appunto, appunto cosa? Hai rotto il cazzo, felice. E questa storia ci insegna che cos'è la felicità. Alla prossima. Ciao a tutti.